Mi hai fatto senza fine. Questa è la tua volontà. Questo fragile vaso, continuamente tu vuoti, continuamente lo riempi di vita sempre nuova. Questo piccolo flauto di canna hai portato per valli e colline. Attraverso esso hai soffiato melodie eternamente nuove. Quando mi sfiorano le tue mani immortali, questo piccolo cuore si perde in una gioia senza confini e canta melodie ineffabili. Su queste piccole mani scendono i tuoi doni infiniti. Passano le età e tu continui a versare, e ancora c'è spazio da riempire. Quando mi comandi di cantare, il mio cuore sembra scoppiare d'orgoglio, e fisso il tuo volto, e lacrime mi riempiono gli occhi. Tutto ciò che nella mia vita vi è di aspro e discorde si fonde in dolce armonia, e la mia adorazione stende l'ali come un uccello felice nel suo volo attraverso il mare. So che ti diletti del mio canto, che soltanto come cantore posso presentarmi al tuo cospetto. Con l'ala distesa del mio canto sfioro i tuoi piedi, che mai avrai pensato di poter sfiorare. Ebbro della felicità del mio canto, dimentico me stesso e chiamo amico te, che sei il mio Signore. Non so come tu canti, mio Signore. Sempre ti ascolto in silenzioso stupore. La luce della tua musica illumina il mondo. Il soffio della tua musica corre da cielo a cielo. L'onda sacra della tua musica irrompe tra gli ostacoli pietrosi e scorre impetuosa in avanti. Il cuore anela di unirsi al tuo canto, ma invano cerco una voce. Vorrei parlare, ma le mie parole non si fondono in canti. È impotente grido. Hai fatto prigioniero il mio cuore nelle infinite reti della tua musica. Vita della mia vita, sempre cercherò di conservare puro il mio corpo, sapendo che la tua carezza vivente mi sfiora tutte le membra. Sempre cercherò di allontanare ogni falsità dai miei pensieri, sapendo che tu sei la verità che nella mente mi ha acceso la luce della ragione. Sempre cercherò di scacciare ogni malvagità dal mio cuore e di farvi fiorire l'amore, sapendo che hai la tua dimora nel più profondo del cuore. E sempre cercherò nelle mie azioni di rivelare te, sapendo che è il tuo potere che mi dà la forza di agire. Concedi che io possa sedere per un momento al tuo fianco. Le opere cui sto attendendo potrò finirle più tardi. Lontano dalla vista del tuo volto, non conosco né tregua né riposo, e il mio lavoro diventa una pena senza fine in un mare sconfinato di dolori. Oggi l'estate è venuta alla mia finestra, con i tuoi sussurri e sospiri. Le api fanno i menestrelli alla corte del boschetto in fiore. Ora è tempo di sedere, tranquilli, a faccia con te, e di cantare la consacrazione della mia vita in questa calma straripante e silenziosa. Cogli questo piccolo fiore e prendilo, non indugiare. Temo che esso appassisca e cada nella polvere. Non so se potrà trovare posto nella tua ghirlanda, ma onoralo con la carezza pietosa della tua mano e coglilo. Temo che il giorno finisca prima del mio risveglio e passi l'ora dell'offerta. Anche se il colore è pallido e tenue il suo profumo, serviti di questo fiore finché c'è tempo
e coglilo. Il mio canto ha deposto ogni artificio. Non sfoggia splendide vesti né ornamenti fastosi. Non farebbero che separarci l'uno dall'altro e il loro clamore coprirebbe quello che sussurri. La mia vanità di poeta alla tua vista muore di vergogna. O sommo poeta, mi sono seduto ai tuoi piedi. Voglio rendere semplice e schietta tutta la mia vita, come un flauto di canna, che tu possa riempire di musica. Il bambino, adorno di vesti principesche, con al collo monili ingemmati, perde ogni piacere nel gioco. La sua veste lo impaccia a ogni passo, per paura che si possa stracciare o che si imbratti di polvere. Si tiene appartato dal mondo e ha timore persino di muoversi. Madre, a che vale tutta questa eleganza se ci tiene lontani dalla salutare polvere di questa terra, se ci priva del diritto di entrare nella grande festa del mondo? O stolto, che cerchi di portare te stesso sulle tue spalle, mendicante che vieni a mendicare alla porta della tua casa. Deponi ogni fardello in queste mani che tutto sanno sopportare. Non voltarti mai indietro a guardare il passato con rimpianto. Il desiderio subito spegne la fiamma d'ogni lampada che sfiora. È empio non prendere doni dalle sue mani impure. Accetta soltanto quello che è offerto dall'amore. Qui è il tuo sgabello e qui riposa i tuoi piedi, dove vivono i più poveri, i più umili, i perduti. Quando a te io cerco di inchinarmi, la mia riverenza non riesce ad arrivare tanto in basso dove i tuoi piedi riposano tra i più poveri, i più umili, i perduti. L'orgoglio non si può accostare dove tu cammini, indossando le vesti dei più poveri, dei più umili e dei perduti. Il mio cuore non riesce a trovare la strada per scendere laggiù, dove tu ti accompagni a coloro che non hanno compagni, tra i più poveri, i più umili e i perduti. Smettila di cantare i tuoi inni, di recitare le tue orazioni. Chi adori in quest'angolo buio e solitario di un tempio le cui porte sono tutte chiuse? Apri i tuoi occhi e guarda. Non è qui il tuo Dio. È là, dove l'aratore ara la dura terra, dove lo spaccapietre lavora alla strada. È con loro, nel sole e nella pioggia. La sua veste è coperta di polvere. Levati il manto sacro e scendi con lui nella polvere. Liberazione? Dove credi di poter trovare liberazione? Il tuo stesso Signore ha preso su di sé lietamente i legami della creazione. È legato a noi tutti, per sempre. Lascia le tue meditazioni, abbandona l'incenso e i tuoi fiori. Che male c'è se le tue vesti diventano sporche e stracciate? Va incontro a lui, sta presso di lui, nel lavoro e nel sudore della fronte. A lungo durerà il mio viaggio e lunga è la via da percorrere. Uscii sul mio carro ai primi albori del giorno e proseguì il mio viaggio attraverso i deserti del mondo. E lasciai la mia traccia su molte stelle e pianeti. Sono le vie più remote che portano più vicino a te stesso. È con lo studio più arduo che si ottiene la semplicità di una melodia. Il viandante deve bussare a molte porte straniere per arrivare alla sua. E bisogna viaggiare per tutti i mondi esteriori per giungere infine al sacrario più segreto, all'interno del cuore. I miei occhi vagarono lontano prima che li chiudessi dicendo: eccoti.
Il grido e la domanda «Dove?» si sciolgono nelle lacrime di mille fiumi e inondano il mondo con la certezza «Io sono». Il canto che venni a cantare non ho ancora cantato. Tutto il mio tempo ho passato a tendere e ad allontanare le corde del mio strumento. Il tempo non è venuto giusto. Le parole non sono state disposte correttamente. Nel mio cuore c'è soltanto un'agonia di desideri. Il fiore non è sbocciato e il vento passa sospirando. Non ho veduto il suo volto, la sua voce non ho ascoltato. Ho udito soltanto i suoi passi sulla strada davanti alla mia casa. Un giorno intero ho passato, lungo come una vita, a stendere in terra il tappeto dove egli possa sedersi. Ma la lampada non è stata accesa e non posso invitarlo ad entrare. Vivo nella speranza di poterlo alfine incontrare, ma non l'ho ancora incontrato. Molti sono i miei desideri e il mio pianto è pietoso, ma tu mi hai sempre salvato, opponendomi un duro rifiuto. Giorno per giorno tu mi rendi degno dei grandi e semplici doni che, non richiesto, mi hai dato. Questo cielo e la luce, questo corpo e la mente e la vita, salvandomi dai pericoli dei miei molti desideri. A volte pigramente indugio, a volte mi desto e mi affretto, affannandomi verso la meta, ma tu crudelmente ti nascondi. Di giorno in giorno mi rendi degno d'essere accettato, rifiutandomi costantemente, salvandomi dai pericoli del debole, incerto desiderio. Sono qui a cantarti canzoni. In questa tua sala ho soltanto un piccolo posto in un canto. Nel tuo mondo non ho nessun lavoro da fare. La mia inutile vita può soltanto sgorgare in melodie senza scopo. Quando batte l'ora della tua silenziosa adorazione, nell'oscuro tempio della notte, comandami, Signore, di stare davanti a te e cantare. Quando nell'aria del mattino l'arpa d'oro è accordata, concedimi l'onore di ordinare che io sia presente. Ho ricevuto il mio invito alla festa di questo mondo. La mia vita è stata benedetta. I miei occhi hanno veduto, le mie orecchie hanno ascoltato. In questa festa dovevo soltanto suonare il mio strumento. Ho fatto come meglio potevo la parte che mi era stata assegnata. Ora chiedo, è venuto al fine il momento di entrare e guardare il tuo volto e offrirti il mio silenzioso saluto? Attendo soltanto l'amore per abbandonarmi al fine nelle sue mani. Per questo è così tardi e mi sono macchiato di tante colpe e omissioni. Vengono con le loro leggi e i loro codici a legarmi, ma io sempre li eludo perché attendo soltanto l'amore per abbandonarmi al fine nelle sue mani. Mi incolpano e mi chiamano sventato e non ho dubbi che l'accusa è fondata. Trascorso il giorno del mercato, i lavori sono stati terminati. Coloro che invano sono venuti a chiamarmi sono tornati delusi. Io attendo soltanto l'amore per abbandonarmi al fine nelle sue mani. Nubi su nubi s'addensano e si fa buio. Amore mio, perché mi lasci tutto solo ad attendere fuori dalla porta? Io sono tra la folla a mezzogiorno, quando ferve il lavoro. Ma in questo giorno buio e solitario, tu sei la mia sola speranza. Se non mi mostri il tuo volto, se solo mi lasci in disparte, come potrò sopportare queste lunghe ore di pioggia? Lo sguardo si perde lontano, nell'oscurità del cielo, e il mio cuore vaga gemendo
col vento che soffia incessante. Se tu non parli, colmerò il mio cuore del tuo silenzio e lo sopporterò. Pazientemente, a testa china, resterò muto e attenderò come la notte in veglia stellata. Certamente il mattino verrà. Svaniranno le tenebre e la tua voce verserà per il cielo raggi dorati. Allora le tue parole prenderanno ali in canzoni da tutti i miei nidi d'uccelli. Le tue melodie fioriranno in tutte le mie foreste. Il giorno in cui il loto fiorì, ahimè, la mia mente vagava distratta e non me ne accorsi. Vuoto rimase il mio canestro, il fiore rimase negletto. Solo, di tanto in tanto, scendeva in me la tristezza. Dal sonno mi destavo all'improvviso e sentivo la dolce traccia d'una strana fragranza nel vento del sud. Quella vaga dolcezza mi faceva soffrire e mi pareva che fosse l'ardente soffio dell'estate che cercava il suo compimento. Allora non sapevo che era tanto vicino, che era mio e che questa perfetta dolcezza era sbocciata nel profondo del mio stesso cuore. Devo varare la mia barca. Sulla riva languide trascorrono l'ore. Ahimè, primavera ha sbocciato i suoi fiori e ha preso commiato. E ora attendo col mio vano carico di fiori appassiti. Le onde si son fatte rumorose e sulla riva, nell'ombroso sentiero, le foglie gialle tremano e cadono. In quale vuoto fissi lo sguardo? Non senti un fremito passare nell'aria con le note d'un canto che lontano si leva dall'altra riva? Nell'ombra fonda del luglio piovoso cammini con passi segreti, silenzioso come la notte, eludendo ogni vigilanza. Il mattino ha chiuso i suoi occhi, incurante degli insistenti richiami del vento dell'est. E un velo pesante è stato steso sull'insonne azzurro del cielo. I boschi hanno cessato i loro canti. Tutte le porte sono state chiuse. Tu sei il viandante solitario di questa strada deserta. Mio solo, mio migliore amico, aperta è la porta della mia casa. Non passare come un sogno. Sei uscito in questa notte tempestosa nel tuo viaggio d'amore, amico mio. Il cielo geme, disperato, la mia notte è insonne. Di tanto in tanto apro la mia porta e guardo nel buio, amico mio. Davanti a me non vedo nulla e mi chiedo dove si trovi il tuo sentiero. Per quale oscura riva del nero fiume, per quale lontano margine dell'oscura foresta, attraverso quale buio labirinto cammini per venire da me, amico mio. Se il giorno è finito, se gli uccelli non cantano più, se il vento stanco si posa, stendi il pesante velo delle tenebre sopra di me, come hai avvolto la terra nella coltre del sonno e hai chiuso teneramente i petali del fiore di loto che languono nell'imbrunire. Al viandante, la cui bisaccia è vuota, prima che il viaggio sia finito, le cui vesti sono stracciate e coperte di polvere, le cui forze sono esaurite, allontana la vergogna e la miseria, e rinnova la sua vita come un fiore sotto la coltre della tua tenera notte. Nella notte della stanchezza lascia che mi abbandoni al sonno senza lottare, confidando solamente in te. Non lasciarmi forzare il mio spirito stanco e intorpidito a prepararsi indegnamente per la tua adorazione. Sei tu che stendi il velo della notte sugli occhi stanchi del giorno per ristorare la vista con la fresca letizia del risveglio. Venne e sedette al mio fianco,
ma non mi destai. Che sonno sciagurato fu quello, o me miserabile! Venne nel silenzio della notte, teneva in mano la sua arpa, e i miei sogni risuonarono delle sue melodie. Ahimè, perché le mie notti così sono sempre perdute? Perché manco sempre la visione di colui il cui alito sfiora il mio sogno? Luce, oh, dov'è la luce? Accendila con il fuoco ardente del desiderio. La lampada è pronta, ma dov'è la fiamma? È questo il mio destino, cuore? Oh, la morte sarebbe di gran lunga migliore per te. La miseria bussa alla mia porta e dice: il tuo signore è insonne e ti invita al convegno d'amore nell'oscurità della notte. Il cielo è coperto di nubi, la pioggia cade incessante. Non so quel che s'agita in me, non comprendo cosa significhi. Il bagliore improvviso d'un lampo fa scendere un buio più fondo, e il mio cuore cerca brancolando, e il mio cuore cerca brancolando il sentiero che porta ove mi invita l'armonia della notte. Oh, luce, oh, dov'è la luce? Accendila con il fuoco ardente del desiderio. Torna la bufera e soffia il vento, fischiando nel vuoto. La notte è scura come pietra nera. Non lasciare che l'ore passino nel buio. Accendi con la tua vita la lampada dell'amore. Tenaci son le catene, ma mi duole il cuore quando cerco di infrangerle. Libertà è il mio solo desiderio, ma di sperarla mi vergogno. Sono certo che ricchezze inestimabili sono in te, e il mio migliore amico sei tu, ma non trovo il coraggio di gettare gli orpelli di cui è piena la mia stanza. Sono come avvolto in un sudario di polvere e morte. Lo detesto, eppure lo abbraccio con amore. I miei debiti sono numerosi, gravi sono le mie colpe, la mia onta segreta è pesante, ma quando vengo a chiedere il mio bene tremo di paura al pensiero che la mia preghiera sia esaudita. Colui che rinchiudo nel mio nome sta piangendo in questa prigione. Sono sempre intento a costruire questo muro tutto intorno, e via via che giorno per giorno questo muro sale verso il cielo, perdo la vista del mio vero io nella sua ombra oscura. Mi vanto di questo grande muro, lo intonaco con polvere e sabbia per timore che un ultimo spiraglio possa rimanere in questo nome, e per tutta la cura che mi prendo perdo la vista del mio vero io. Uscii solo per venire al tuo convegno. Ma chi è costui che mi segue nella silenziosa oscurità? Mi traggo da parte per evitare la sua compagnia, ma non riesco a sfuggirgli. Con la sua andatura spavalda solleva la polvere di terra. A ogni parola che pronuncio aggiunge la sua voce chiassosa. È il mio piccolo io, mio signore, senza paura e senza vergogna. Ma io mi vergogno di venire alla tua porta in questa compagnia. Prigioniero, dimmi chi è stato e chi ti ha vinto in catene. È stato il mio signore, il prigioniero rispose. Credevo di poter superare per ricchezza e potenza chiunque al mondo, e così ammassai il mio tesoro, il denaro dovuto al mio re. Quando il sonno mi vinse, mi stesi sul letto destinato al mio signore, e al risveglio mi trovai prigioniero nel mio stesso tesoro. Prigioniero, dimmi, chi è stato a forgiare questa catena? Io stesso, rispose, ho forgiato questa catena che nulla può spezzare. Credevo che la mia forza invincibile avrebbe fatto prigioniero il mondo, lasciandomi libero e indisturbato. Notte e giorno lavorai alla catena con grandi fuochi e colpi crudeli, e quando il lavoro fu finito, quando l'ultimo anello fu saldato, mi accorsi che essa mi stringeva nella stretta che nulla può spezzare.
In questo mondo, coloro che m'amano cercano con tutti i mezzi di tenermi avvinto a loro. Il tuo amore è più grande del loro, eppure mi lasci libero. Per timore che io li dimentichi, non osano mai lasciarmi solo. Ma i giorni passano, l'uno dopo l'altro, e tu non ti fai mai vedere. Non ti chiamo nelle mie preghiere, non ti tengo nel mio cuore, eppure il tuo amore per me ancora attende il mio amore. Quando era giorno, vennero a casa mia e dissero: occuperemo soltanto la tua stanza più piccola. Dissero: ti aiuteremo nel culto del tuo Dio e accetteremo umilmente quel po' di grazia che ci spetta. Poi si misero a sedere in un cantuccio e stettero umili e tranquilli. Ma nel buio della notte li scopro che rompono nel mio santuario, forti e turbolenti, e strappano con empia bramosia le offerte dall'altare di Dio. Lasciami solo quel poco con cui possa chiamarti il mio tutto. Lasciami solo quel poco con cui possa sentirti in ogni luogo e venire a te in ogni cosa e offrirti il mio amore ogni momento. Lasciami solo quel poco con cui non possa mai nasconderti. Lasciami solo la catena con cui possa legarmi al tuo volere e il tuo fine sia realizzato nella mia vita, e che è la catena del tuo amore. Dove la mente non conosce paura e la testa è tenuta ben alta, dove il sapere è libero, dove il mondo non è stato frammentato entro anguste mura domestiche, dove le parole sgorgano dal profondo della verità, dove lo sforzo incessante tende le braccia verso la perfezione, dove il limpido fiume della regione non ha smarrito la via nell'arida sabbia del deserto delle morte abitudini, dove tu guidi innanzi la ragione verso pensieri e azioni sempre più ampi, in quel cielo di libertà, Padre, fa che il mio paese si desti. Di questo ti prego, Signore, colpisci, colpisci alla radice la miseria che è nel mio cuore. Dammi la forza di sopportare serenamente gioie e dolori. Dammi la forza di rendere il mio amore utile e fecondo al tuo servizio. Dammi la forza di non rinnegare mai il povero, di non piegare le ginocchia davanti all'insolenza dei potenti. Dammi la forza di elevare il pensiero sopra le meschinità della vita d'ogni giorno. E dammi la forza di arrendere, con amore, la mia forza alla tua volontà. Credevo che il mio viaggio fosse giunto alla fine, all'estremo delle mie forze, che la via davanti a me fosse sbarrata, che le provviste fossero finite e fosse giunta l'ora di ritirarmi nel silenzio e nell'oscurità. Ma ho scoperto che la tua volontà non conosce fine per me, e quando le vecchie parole sono morte, nuove melodie sgorgano dal cuore. Dove i vecchi sentieri sono perduti, appare un nuovo paese, meraviglioso. Io desidero te, soltanto te, e il mio cuore lo ripeta senza fine. Sono falsi e vuoti i desideri che continuamente mi distolgono da te. Come la notte nell'oscurità cela il desiderio della luce, così, nella profondità della mia incoscienza, risuona questo grido: io desidero te, soltanto te. Come la tempesta cerca fine nella pace, anche se lotta contro la pace con tutta la sua furia, così la mia ribellione lotta contro il tuo amore, eppure grida: io desidero te, soltanto te. Quando il mio cuore è duro e inaridito, scendi come una pioggia di misericordia. Quando la grazia è perduta nella vita, vieni come un improvviso scoppio di canti. Quando il lavoro tumultuoso da ogni parte leva il suo fragore, escludendomi dall'aldilà, scendi, Signore del silenzio, con la tua pace e il tuo riposo. Quando il mio misero cuore siede in disparte, come un mendicante, spalanca la porta, mio Re,
e fa il tuo ingresso trionfale. Quando le passioni accecano la mente con polvere e con delusione, o tu, santo, o tu, desto, vieni con folgori e tuoni. Per giorni e giorni, mio Dio, la pioggia non è scesa nel mio arido cuore. L'orizzonte è nudo e spietato. Non il più sottile velo di nubi, non il più vago indizio d'una fresca pioggia lontana. Manda la tua irata tempesta, nera di morte, se questa è la tua volontà, e con la sferza della folgore spaventa da un capo all'altro tutto il cielo. Ma richiama, Signore, richiama questo calore silenzioso che tutto pervade, che immobile, intenso e crudele brucia il mio cuore con nera disperazione. Lascia che la nube della grazia si inchini dall'alto del cielo, come il triste sguardo della madre nel giorno dell'ira paterna. Dietro a tutti, nell'ombra, dove ti nascondi, amore mio? Nella strada polverosa ti spingono, ti passano avanti, prendendoti per uno che non conta. Io attendo qui lunghe ore tediose, spargendo per te le mie offerte, mentre i passanti vengono e prendono i miei fiori a uno, finché il mio canestro è quasi vuoto. Il mattino è passato e il meriggio. Nell'ombra della sera i miei occhi sono grevi di sonno. Gli uomini, tornando alle loro case, mi guardano ridendo e mi sento morire di vergogna. Siedo come un mendicante, tirandomi la gonna sulla faccia, e quando mi domandano che voglio, abbasso gli occhi e non rispondo. Come potrai dire che sei tu colui che attendo e che hai promesso di venire? Come potrai dire, senza vergognarmi, che ti porto in dote la mia povertà? Serro questo orgoglio nel più segreto del cuore. Siedo nell'ombra e guardo il cielo e sogno l'improvviso splendore del tuo arrivo. Tutte le luci sono accese, i pennoni dorati ondeggiano sopra il tuo carro ed essi, dal bordo della strada, che restano stupiti a bocca aperta quando vedono che scendi dal tuo carro per rialzarmi dalla polvere e porre al tuo fianco questa cenciosa mendicante che trema di vergogna e d'orgoglio come una pianta rampicante nella brezza estiva. Ma il tempo passa e non odo il rumore delle ruote del tuo carro. Molti cortei sono passati, con suoni e grida e strepito di gloria. Soltanto tu rimani silenzioso, dietro a tutti, nell'ombra. Sono io soltanto che devo aspettare e piangere e consumare il mio cuore in questa vana attesa. Allo spuntare del giorno si sussurrò che avremmo veleggiato in una barca, soli tu ed io, e nessun altro al mondo avrebbe saputo di questo nostro pellegrinaggio verso nessun paese senza alcuna meta. In quell'oceano senza rive, al tuo sorriso intento e silenzioso, i miei canti romperebbero in melodie libere come le onde, libere dalla schiavitù delle parole. Quel tempo non è ancora venuto. Vi sono ancora opere da compiere. Guarda, la sera è scesa sulla riva e nella luce che piano svanisce gli uccelli marini volando tornano ai loro nidi. Chissà quando gli ormeggi saranno tolti e la barca della notte svanirà come l'ultimo bagliore del tramonto. Era il giorno quando non ero preparato a riceverti. Entrando nel mio cuore, non invitato e non conosciuto, imprimesti il segno dell'eternità in molti istanti fugaci della mia vita. Quando oggi, per caso, faccio lume su di essi e vedo il tuo sigillo, mi accorgo che si sono confusi col ricordo di gioie e dolori dei miei futili giorni scordati. Non ti sei mai scostato, sprezzante, dal mio giocare puerile tra la polvere, e i passi che udii un giorno nella mia stanza dei giochi sono gli stessi che echeggiano di stella in stella. Questa è la mia gioia,
attendere e guardare il bordo della strada, dove l'ombra insegue la luce e la pioggia cade nella vigilia dell'estate. Messaggeri mi portano novelle di cieli sconosciuti, mi salutano e s'affrettano lungo la via. Il mio cuore è lieto e soave il respiro della brezza che passa. Dall'alba fino all'imbrunire, siedo qui, davanti alla mia porta, e so che all'improvviso arriverà il momento in cui potrò vedere. E intanto sorrido, e tutto solo canto, e intanto l'aria si riempie del profumo della promessa. Non hai udito i suoi passi silenziosi? Egli avanza, avanza, sempre avanza. Ogni istante, ogni età, ogni giorno e ogni notte, egli avanza, avanza, sempre avanza. Molte canzoni ho cantato con vari accenti e pensieri, ma i miei versi hanno sempre proclamato: egli avanza, avanza, sempre avanza. Nei giorni fragranti dell'aprile assolato, attraverso i sentieri della verde foresta, egli avanza, avanza, sempre avanza. Nel buio piovoso delle notti di luglio, sul carro tonante delle nubi, egli avanza, avanza, sempre avanza. In tutti i miei dolori e le mie pene, sono i suoi passi a premere il mio cuore. È la carezza dorata dei suoi piedi che fa brillare tutte le mie gioie. Non so da qual tempo lontano ti sei avvicinato a me. Il sole e le stelle non possono tenerti nascosto per sempre. Quante volte di sera, di mattina, si sono uditi i tuoi passi e il tuo messo è entrato nel mio cuore e m'ha chiamato in segreto. Non so perché oggi la mia vita è tutta in agitazione e un senso di trepida gioia attraversa il mio cuore. È come se fosse venuto il tempo di finire il mio lavoro. Sento tenue nell'aria il profumo della tua presenza. La notte è quasi passata attendendolo invano. Temo che al mattino venga alla mia porta all'improvviso, quando, vinto dalla fatica, mi sarò alfine addormentato. Amici, lasciatelo entrare, non sbarrategli la strada. Se il rumore dei suoi passi non mi desta, non cercate di svegliarmi, vi prego. Non voglio essere destato dal chiassoso coro degli uccelli, dal tumulto del vento alla festa della luce del mattino. Lasciatemi dormire indisturbato, anche se il mio signore verrà all'improvviso alla mia porta. Oh, il sonno, il mio prezioso sonno, che attende soltanto la carezza della sua mano per svanire. Oh, i miei occhi chiusi, che vorrebbero aprire le palpebre solo alla luce del suo sorriso, quando egli mi starà davanti come un sogno che emerge dalle tenebre del sonno. Lasciate che gli appaia ai miei occhi come la prima di tutte le luci e di tutte le forme. Lasciate che il mio primo fremito di gioia mi giunga dall'anima destata dal suo sguardo. E lasciate che il ritorno a me stesso sia l'immediato mio ritorno a lui. Il mare in silenzio del mattino si infranse in un mormorio di canti d'uccelli. Sul bordo della strada i fiori erano tutti felici e la ricchezza dell'oro si spargeva attraverso una schiarita delle nubi. Mentre, affaccendati, andavamo per la nostra strada senza prestarvi attenzione. Non cantammo liete canzoni né suonammo, non andammo al villaggio per acquisti, non dicemmo nemmeno una parola, né sorridemmo o indugiammo sulla via. Sempre più affrettammo il nostro passo, mentre il tempo passava veloce. Il sole era alto in mezzo al cielo, le tortore tubavano nell'ombra, foglie secche danzavano roteando nella calda aria del meriggio. All'ombra d'un banano un pastorello dormiva sognando. Mi sdraiai nei pressi d'un ruscello e nell'erba stesi le mie stanche membra. I miei compagni mi derisero sprezzanti. A testa alta s'affrettarono innanzi, non si volsero indietro a guardare, non si fermarono per riposare, svanirono lontano nell'azzurra foschia. Attraversarono campi e colline, passarono per strani paesi lontani.
Onore a voi, eroica schiera dell'interminabile cammino. Rimprovero e scherno mi pungolavano ad alzarmi, ma invano. Mi diedi per perduto nell'abisso d'una lieta umiliazione, nell'ombra d'una gioia oscura. La quiete della verde ombra ricamata dal sole lentamente si diffuse sul mio cuore. Dimenticai lo scopo del mio viaggio e mi arresi senza lottare all'intrico d'ombre e canzoni. Quando infine mi destai dal mio torpore e apersi gli occhi, ti vidi ritto presso di me, inondando il mio sonno con il tuo sorriso. Quanto avevo temuto che il cammino fosse lungo e faticoso, che fosse dura la lotta per giungere a te. Scendesti dal tuo trono e ti fermasti alla porta della mia capanna. Stavo cantando tutto solo in un angolo e la melodia giunse al tuo orecchio. Sei sceso e ti sei fermato alla porta della mia capanna. Nel tuo palazzo sono molti i maestri e i canti risuonano tutte le ore, ma la semplice carola di questo novizio ha colpito il tuo amore. Una piccola triste melodia s'univa alla gran musica del mondo. Con un fiore come ricompensa sei sceso e ti sei fermato alla porta della mia capanna. Ero andato mendicando d'uscio in uscio lungo il sentiero nel villaggio, quando il tuo cocchio dorato apparve in lontananza come un magnifico sogno e mi chiesi chi fosse questo re di tutti i re. Le mie speranze crebbero e pensai che i brutti giorni fossero passati e rimasi in attesa di doni non richiesti, di ricchezze profuse da ogni parte. Il tuo cocchio si fermò vicino a me. Mi guardasti e scendesti sorridendo. Sentivo che alfine era arrivata la fortuna della mia vita. Poi all'improvviso mi stendesti la mano chiedendo: che cos'hai da dirmi? Quale gesto regale fu il tuo? Stendere la mano a un mendicante per mendicare. Rimasi indeciso e confuso. Poi estrassi dalla mia bisaccia il più piccolo chicco di grano e te lo offersi. Ma quale non fu la mia sorpresa quando, finito il giorno, vuotai la mia bisaccia per terra e trovai un granellino d'oro nel mio povero mucchio. Piansi amaramente e desiderai di aver perduto il coraggio di donarti tutto quello che avevo.